Buongiorno a tutti amici. Buongiorno. Oggi si lascia il camping, stiamo lasciando il camping e andiamo ad Amsterdam, ragazzi. Mezz'oretta e siamo ad Amsterdam. In un camping, parcheggiamo poco fuori dal centro storico, dal centro proprio di Amsterdam, in un piccolo isolotto, ma adesso lo vediamo insieme. Rita, abbiamo già scoperto cosa visitare ad Amsterdam, hai già studiato? Qualcosa ho letto, vabbè, c'è di tutto, come la casa di Anna Frank, giardini meravigliosi con fiori. Casa di Anna Frank la visitiamo, perché ci interessa molto e perché è una cosa da non perdere e voglio farla visitare anche a Davide. Dado, allora come andiamo? Tutto bene, perché? Io non ho studiato. Niente, non sai niente di Amsterdam, non ti sei documentato, non c'è qualcosa che vuoi vedere, che ti ispira. L'unica cosa che conosco di Amsterdam è proprio Anna Frank. La casa di Anna Frank e la storia di Anna Frank. Hai mai letto il libro? No. Hai mai visto il film? Ho visto un pezzo di film piccolino. Va bene. Amsterdam è la città più ricca e potente del mondo, una delle città. È chiamata la Venezia dell'Est, ha bellissimi musei come quello di Van Gogh e la casa di Anna Frank, che è famosissima. Comunque da quando l'abbiamo interrogata si è subito messa a studiare, avete visto? Ragazzi, 9 minuti, 6,4 km e ci parcheggiamo nel camping. Se non ho letto male, se non ho capito male, dal camping si potrebbero noleggiare addirittura delle canoe per poter raggiungere Amsterdam attraverso i suoi fiumi. Andiamo a vedere dentro, siamo arrivati, se c'è posto andiamo a parlare con alla reception. Purtroppo tutto esaurito, non si può parcheggiare, mi ha consigliato un altro campeggio, andiamo a vedere 12 km per parcheggiare da un'altra parte. Porca miseria, questo era bello e anche il più vicino al centro. Niente, tutto pieno. Saremmo voluti rimanere 2-3 giorni in questo camping tranquilli, ma non è possibile. Mi sa che parcheggio qua fuori, usciamo adesso e la visitiamo adesso in una giornata Amsterdam, quello che riusciamo, poi continuiamo a salire verso la Norvegia. Pazienza, non ne ho voglia perché l'altro camping è 12 km ancora più fuori dal centro e non mi va bene, non mi va assolutamente bene. Siamo pronti per visitare Amsterdam. Avete visto come cambiano i programmi? Dovevamo starci, c'è freddo, hai visto? Dovevamo stare 2-3 giorni al camping, stiamo un giorno ad Amsterdam. Cambiato idea subito. Andiamo a visitarla. Andiamo. Ci siamo presi gli ombrelli perché il tempo, il clima è un po' variabile. È molto probabile che possa piovere, lo dicono sia le previsioni Secondo me non piove. che guardando il cielo. Non è molto difficile capire che la giornata è piovosa. Certo, davvero. Quindi abbiamo parcheggiato fuori dal camping e stiamo facendo la strada che abbiamo fatto per arrivare, per venire qua nel camping. Mi piace, in modo particolare mi piacciono queste palafitte, tantissime abitazioni qua col ponticello e poi sull'acqua. Vedete che bello, il cancelletto, il ponticello e la casa lì avanti, quest'altra blu, mi piace da morire. Noi dobbiamo prendere il 26, che era questo, ma da questa parte, in questa direzione. 5 minuti e dovrebbe passare la nostra metro. L'abbiamo persa per un secondo perché stavo facendo i biglietti. Appena sono scesi i biglietti è partita. Peccato, vabbè, ma dovrebbero passare costantemente, frequentemente.
Questa è la pianta di Amsterdam. Noi siamo in un isolotto qua su. E comunque dobbiamo prendere 2 metri per arrivare al centro. E andiamo a visitare subito la casa di Anna Frank. Anche qua non si sta male. Stiamo attraversando dei canali, dei fiordi a tutti gli effetti. Comunque col numero 26 e in mezz'oretta tra questo e il prossimo che dobbiamo prendere siamo al centro. Qui alla nostra sinistra, ma noi dobbiamo andare parecchio oltre, c'è il Museo delle Scienze, Nemo. Vedremo se riusciamo a visitarlo. Il fatto che ha cambiato i nostri piani questo camping è tutto esaurito. Vedremo. Ce ne abbiamo voglia, se no domani mattina mettiamo in moto e ce ne andiamo. E entriamo in Germania. Mi sa che sarà così. Germania, poi Danimarca, poi Norvegia. Non c'è nulla per la Danimarca. Stazione centrale dobbiamo scendere e poi dobbiamo prendere o il 2, il 12, il 13, il 17, abbiamo diverse possibilità. Siamo scesi nella stazione centrale di Amsterdam, ragazzi. Questo è un sogno di quando ero ragazzino, Ovviamente tutti i ragazzini che sono usciti un po' come me capiranno il perché. Avevano il sogno è sempre stato venire ad Amsterdam per vari motivi. E non ci sono mai venuto, è la prima volta. Questa che è appena inquadrata è la stazione centrale. Adesso noi dobbiamo cercare la nostra nuova metro. Abbiamo visto poco e niente. Sembra una città splendida, bellissima. Quindi molto veloci, mezz'oretta siamo già nei pressi della casa di Anna Frank, del museo. Adesso prendo il telefono e vediamo da che parte dobbiamo andare, ma pochi minuti, 2 minuti da quest'ultima metro che abbiamo preso. Qui ad Amsterdam ci sono questi grandi, chiamiamoli centri commerciali, però in città, guardate che belli, sono dei palazzi. Si può mangiare, si può fare shopping. Ci facciamo 3 cheeseburger al volo prima di entrare nella casa di Anna Frank, perché poi magari ci viene una fame improvvisa e non ce la godiamo. Ci siamo fatti 3 cheeseburger nel chioschetto di Mario, italiano, del sud Italia, della Basilicata, provincia di Matera. E adesso ci stiamo scambiando anche il numero, perché poi magari può nascere qualche non collaborazione, ma mi può aiutare per certi discorsi che abbiamo in mente. Comunque per rincontrarci anche in futuro. Grazie Mario di tutto, grazie mille. Figurati. Dietro il chioschetto di Mario abbiamo il Palazzo Reale, vediamo se dopo abbiamo voglia di visitarlo. Adesso però andiamo a vedere la casa di Anna Frank. Dovrebbe essere proprio qua dietro, a 2 minuti. Questo è il nostro primo coffee shop, non ne avevo ancora visto. Si chiama Baracca. Stupendo e caratteristico l'odore per le strade ogni 2 secondi, odore di erba. Ci arriva sempre continuamente. Siamo finalmente arrivati nel museo di Anna Frank, ma non possiamo entrare, sold out, tutto esaurito. Un sacco di chilometri per niente. Che dispiacere, sarei voluto entrare e ve l'avrei voluto far vedere.
niente, anche questa bollito. È una città troppo turistica, è strapieno dappertutto, devi prenotare per tempo ogni cosa, ma noi non sappiamo quando arriviamo nei posti. Anche il camping era pieno, ma noi non sappiamo quando arriviamo in un posto, quindi non possiamo prenotare per tempo, magari un imprevisto e arrivi dopo 2 giorni, e quindi niente, pazienza. Comunque era qua, era questa. Mi dispiace moltissimo, comunque è tutto esaurito oggi, domani, la prossima settimana, il mese prossimo. Hanno comprato i biglietti per mesi, che tristezza. Vabbè ragazzi, andiamo a passeggiare al centro di Amsterdam. Guardiamo la via dove è tutto. Comunque ha vissuto qui, in questa via, in questi palazzi, giocava qui da bambina. Abbiamo visto un film bellissimo su Netflix proprio ieri, tutta la sua storia con la sua migliore amica. Adesso ci mangiamo qualcosina di nuovo dopo il paninetto da Mario. Hamburger per me, pizza per Dado e per Rita nuggets di formaggio. E 2 birroni, 0,40 e 0,20 per la Rita. Salute Dado. Salute. Ah, la piccolina era per te. Sì. Vai Dado. Salute a tutti amici. E viva Amsterdam, città bellissima. Ragazzi, ci hanno portato da mangiare, paninazzo tremendo. Ragazzi, la mia pizza è una pizza stupenda. Sembra bella, sì. Buon appetito a tutti. Vi consiglio questo posto. Devo documentarlo questo, e questo va documentato perché non è da me. Ho lasciato un pezzo di cheeseburger. Dado invece sta combattendo con questa pizza. Sta vincendo la pizza. Sì, già in fase. Adesso chiamiamo un taxi, ma non per portarci al camper, facciamo portare all'ospedale. Adesso di fronte al posticino dove abbiamo mangiato prendiamo la barca per fare il giro turistico dei canali di Amsterdam. Andiamo a vedere. Comunque ha vinto la pizza. Biglietti fatti, barchetta aperta, solo in inglese, noi non ci capiamo niente, però almeno vediamo tutto, mi piace di più. Aperto mi piace di più. No, devi stare qui. Beh, queste sono più belle aperte. 44 euro, un'oretta e facciamo il giro dei canali. In inglese? Vabbè, dai. Noi vediamo, ma non capiamo. Gio, traduci! Ad Amsterdam ci sono 120 km di fiumi. La signora ha detto probabilmente che è la città più cara dove comprare la casa.
Quindi giretto in battello finito, un'oretta, interessante. Noi non capiamo l'inglese, io non capisco l'inglese, parlava solo in inglese, quindi notizie poche ve ne posso dare, però qualche immagine ve l'ho regalata. Guardate la gente che c'è, passeggia dall'altra parte, una colonna umana continua. Everybody in Amsterdam is going to hear the clapping. We'll get 5,000 people and we'll attack the palace. Loud! Oh, how spontaneous! But wait! Don't clap for this trick. I will earn your applause. Salute, caffettino, anzi crema di caffè, birretta e acqua, dado. Queste qua sotto invece sono delle barchette che portano i turisti, ma puoi prendere tante cose da bere, birra, spumanti, champagne, cocktail. Vedete? Questa è la via del famosissimo marchio The Bulldog. Hotel, caffetterie, food, quindi ristoranti. Adesso vi faccio vedere il marchio, lo conoscete di sicuro. Tu Mirko lo conosci. Questo è il primo coffee shop di Amsterdam, The Bulldog. E questo, ragazzi, è il famoso quartiere a luci rosse. Queste sono le famose vetrine dove si siedono le ragazze. Adesso è presto, ovviamente. Si siedono qui e ognuno può scegliere con quale ragazza andare. Comunque vi ho fatto vedere a grandi linee perché non si può filmare. Se ti metti a filmare quelle vetrine c'è qualche ragazza dentro, ti prende a grida. E nei coffee shop assolutamente vietato lo stesso. Io sono entrato per dare un'occhiata, ma non si può filmare. Ci sono persone che fumano, ci sono persone che giustamente non vogliono farsi vedere. Vetrina Rolex adesso, il più piccolino, questo qua, 7.460. Ragazzi, mentre guardavamo il Rolex ci hanno riconosciuto anche ad Amsterdam. Joaquín e la signora? Anna, dal Messico. Puebla, México. Dal Messico. Ci seguono e grazie. Grazie. Un abbraccio, ciao, ciao. Siamo nel museo dell'erbaccia. No, nel museo di Amsterdam. Guardate che bello. Abbiamo comprato qualche pensierino nel museo della cannabis. Chiudiamo Amsterdam così, ragazzi, dopo i pensierini, dopo 2 gadget, birrone e in camper. Dado, hai assaggiato la Sprite? Brutta? Sì. Meglio la birra, Dado. Comincia a piovere, sono crollate le temperature, rientriamo in campo. Sta facendo freddo adesso, sempre più gente in giro. Thank you. Prego. Biglietti fatti, 10,20 € e si va a casa. Questo è il posto dei privilegiati. Questo è bello, guarda, c'è anche il poggiabraccio. Una delle città più belle mai viste, senza ombra di dubbio, Amsterdam. Quasi triste di andare via, di lasciarla e di non visitarla ancora, ma noi dobbiamo salire in Norvegia, amici. Abbiamo molte città da visitare, molti chilometri da fare, quindi va bene, ci siamo stati. Arrivati, più semplice del previsto. Ho già trovato un parcheggio, 1:09 e ci parcheggiamo per la notte. Adesso andiamo via da questo camping e ci avviciniamo alla frontiera con la Germania. Ci siamo, Ri? Sì, arrivo. Mi sono passata l'altra targa così. Sì, li ritiriamo dopo, partiamo. Andiamo. Via. Pronti? Pronti. Stavamo riparlando di queste casette
sul mare queste, perché molte sono barche, sì, molte sono chiatte, molte sono all'affitto, anzi erano tutte chiatte. Tra 200 metri, svolta a Comunque belle, molto belle. Avrei potuto scegliere anche un altro percorso, ma sono voluto passare da qua perché dovremo adesso attraversare un tratto di mare molto lungo, quindi fare un ponte grandissimo, oppure non ho idea, voglio però vederlo. Qua stanno facendo tantissimi lavori che forse abbiamo visto anche a sud, erano quei lavori Sì, è una diga tremenda. Chiamato Oceano Atlantico, ma forse c'è già una correzione di Rita ed è già Mar di Norvegia. Sì. Una marea di paleoliche in mezzo al mare, tantissime, e qui sfruttano bene l'energia pulita, rinnovabile. Questo è il nostro parcheggio per la notte. Un'oretta e 10 di guida dopo aver visitato Amsterdam. Sono stanco, adesso ceniamo e ci rilassiamo. Domani mattina credo che lasceremo l'Olanda, entriamo in Germania. Cenetta rapida, indolore. Vediamo cosa ci scaldiamo. Questi tutti avanzi, ragazzi, e pollo, hamburger, tagliamo tutto insieme, verdura, pomodori, pane e basta, ceniamo così. Ragazzi, buona cena a tutti. Avanzi come vi ho fatto vedere, pollo, hamburger, pomodori, mozzarella, una bella insalatona. E a domani. Ciao Dado. Ciao. A domani.